My name is David Husband. I'm the Vice President of Marketing for CellXES for the Middle East region. We cover all the products in the company, from radars, torpedoes, electronic warfare equipment, cybersecurity. We have a huge range of products, and it's a full-time job keeping abreast of what we have and presenting our company in the region. Sono Samuele Tosi, lavoro in Augusta Westland dal 2008 e sono responsabile marketing per il prodotto AV169 qua alle mie spalle. Mi trovo a Dubai a supporto della rete di vendita e per la promozione di questa macchina che verrà introdotta sul mercato l'anno prossimo. Mi chiamo Rinaldi Graziano, sono dipendente di Alenia Aermacchi dal 1981. Ho lavorato su svariati programmi, ultimamente mi occupo del C-27 ATR, il mio lavoro comprende parte idraulica, meccanica, strutturale. Su questo aeroplano faccio anche il Loadmaster come sull'ATR. Questa è la mia vita lavorativa da ormai 32 anni. Sono Alessandro Caffaro, lavoro in Augusta Westland da circa 10 anni al Customer Support and Services e sono responsabile di tutta la rete di supporto tramite le nostre persone che lavorano presso i clienti e nelle nostre sedi nella gestione quotidiana dei clienti e di tutte le loro problematiche, e quindi tutta la rete dei Customer Support Manager e dei Technical Representative che aiutano il cliente quotidianamente nella risoluzione delle loro richieste e problematiche per raggiungere il massimo livello di efficienza della flotta e rispondere alle loro esigenze operative.